Soprattutto ragazzi, qua 9,74. Aspettate, perché molte volte ho aperto un sacco di pacchetti buoni e non stavo registrando. Fai vedere qua. Ok, tu sopra le cose. Ok ragazzi, tutti 17 pack opening. E vediamo un po' cosa ci esce. Vediamo, bronzino. Non si vedono le facce perché non ho ah no, voi si vedono. Boh, non lo capisco neanche io, se no. Allora, vediamo se voi si vedono. Forse che è il primo pacchetto. Vedete ragazzi, ho ragione io. Guardate cosa ho trovato. Quando lo stavo registrando. No, le ragazzi, me non hanno ancora versione, raga. Tutte di più. Tutte di più. Ho fatto pure un video quando me l'ho uscito Ronaldo, però era troppo lungo. Era quello il problema, ragazzi. Ah, mi sa che già sono vabbè. Già lo diciamo e non ci serve. Io ho un sacco di carte buone, solo che non ho trovato Messi. È incredibile, non lo so. Destro. Fa schifo destro. Vediamo un po' cosa ci esce. Danilo. Ci serve. Danilo, non ci serve. Danilo. Non ci serve. Vediamo un po' cosa ci esce. Zlatan! Ibrahimovic, raga! Ibrahimovic! Oh no! Ci vedo un'altra versione, però. Ibrahimovic, tanta roba! Ibra! Porco! Non lo sapevamo, però. Hanno detto che è una pippa. Iscrivetevi al mio canale e lasci il link in descrizione del mio amico che si chiama Cattivone, che sono bastantici, che deve raggiungere 100 iscritti ed è bravissimo. Messi. Oh mio Dio! Messi! Oh mio Dio! Oh mio Dio! Oh mio Dio! Messi! Messi ragazzi! Messi! Oh mio Dio! Oh mio Dio, ho scioccato tutto. Oh mio Dio, Messi. Oh mio Dio. Oh mio Dio. Oh mio Dio. Ultima pacchetto ragazzi. Perché poi faccio 2 video al giorno. Dopo ve lo devo portare un attimo perché c'è un po' di tempo. Un po' di tempo per caricare. Ultimo pacchetto ragazzi. Ok. C'è abbastanza di fortuna.